Hello boy, asa dyan eh? Diba eh, Si. okay guys, ready na siya. Ayan na siya. Chicken bit. Ano naman, para sa mga bata. Pasok pinagbabada. Oras natin habang nabagay. Let's go. So ayun guys, luto na yung ating chicken pit. Subukan natin chicken pit. Manji, Bravo. Fravi. Gusto Prima ka eh. volta. Gusto ka suno pwede di polo. Prima volta. La volta. Non ho mangiato mai. Ayan. Wala. Gusto ka. Ito yung parting malabot. Buono. Io con un pavona. È morbido. È già cotto questo. È quello cotto? Bravo. Vai, Qui? mangiare, prendi uno. Stampa. Kagat. Fai kagat. E poi così mangi solo con il morbido. È duro. Come è duro, ma certo, però. Vai, nel joint. Vai, tira, tira. Tira, ecco. Vai, mangia. Hot. Oh, così bravo, così bravo. Fammi vedere loro. Così. Perché non si mangia osso? No, osso è duro, non si mangia osso. Puoi mangiare osso. Questo qua è parte più c'è carne. Ti piace? O chicken pit. Ora hai mangiato chicken pit per prima volta. Vedi? È carne. È carne. No, più grasso, più gelatino. Come carne non c'è niente, non c'è carne. Vuoi provare il chicken pit che hai fatto da lì? Buono. Questo sono umano kay daddy. Se finisci questo qua ti do una carne. Va bene? Vai. Questo qua è cotto. Vedi? Non te lo dico più. Basta. Puoi mangiare barbecue se mangi chicken pit. Mangia con neve qua. Ma-chef tapos ma-chef tapos hindi kumakain ng chicken pit. Deve mangiare tutto, capito? Deve assaggiare tutto. Vieni da me. Deve assaggiare tutto. Ay, buono si mangia, eh? Tutta. Yung suka, gusto ko più buono. Ti faccio mangiare barbecue se mangi chicken pit. Prima chicken feet e poi dopo barbecue. Ah, vieni? Anch'io. Ah, ti vedo. Ah, già. Ah, Ah, buono. sempre mani. Come il suka o più buono? Ah, 4 fingers. 4 fingers. 4 fingers. Enggak, deh, salsa.
Non voglio May suka din crunchy. dun. Non voglio crunchy. Cioè, non mangiare così sputti, ok? Ti alzo. No, che è tutto come questo, deve mangiare così, vedo? Ne basta quello. Ah! No? Ha mangiato tutto questo, quindi... Niyatkat pati yung buto. Nadurog yung buto. Mangia poi sputo? Sì, no, quando senti duro il osso, non cagat osso. Deve solo levare solo la parte morbido. Così? Vai, dammi. Vai, dammi. È buono. Però è difficile da mangiare. Deve essere mangiare. Più buono il chicken feet. È più... Chicken feet è più buono di barbecue. Con salsa? Chicken feet è più buono di barbecue. So, yun still here. Ito pa yung niluto natin. Dahil yung niluto natin, unang batch ay naubos na ng mga bata. Hindi na-prep yung iba, hindi na-prep yung pa. Tapos may sauce siguro. Sarap. So, yun. Però, cosa differenza c'è chicken feet e barbecue meat? Barbecue ha più carne, però un po' non è... un po' buono. Non tanto buono? Ok. E chicken meat? O chicken feet? Chicken Feet? feet ha poco carne, però buonissimo. Buonissimo. Ayan guys. Mano, Mano. Sembrava mangiare in mano. qui è parte grande. Qui Sì, qui c'è un po' di carne. Guarda, ito na guys. Full na kami. Lapit na matapos. Ginabi na ako. So ayan, yun yung ating nag-release natin yung pagkain sa Pilipinas. So ayan. Kung hindi mo mabili, gawin mo. Yan. Let's go. No, 2 feet in 1 feet. Ecco sì. In 1 foot. Pag 1 lang. 1 foot. Kaya JB, nalood na. Esiste feet.